E oggi si fa la storia, si decide chi sono i vincitori e chi invece sono i perdenti Porca puttana, Italia Germania, la sfida del secolo, trannazioni proprio E adesso contro la Germania siamo pronti a fottere proprio la coppa ai crucchi E speriamo di fare il culo a Thomas Müller per fargli capire che tutte le partite sono importanti La tensione è palpabile, mamma mia, è ancora il più palpabile andare a vedere Andiamo, andiamo a vincere sul campo Sì, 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 signore Senza indugio Su segugio Opa la, oh la la, già ciocchiellini Gente che vola Dentro bomber corazza Mamma mia, si è fatto notare nella semifinale Ed entra in finale, giustamente L'Euro Novara c'è anche in finale della Coppa del Mondo Vai Ballo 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 Che, che benessere No, no Sì Ma Ma No, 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 no No, no Porca troia Sta a me a parare Vai, non voglio guardare Dai, la borsa prima della sinistra Porca troia No, no, è Müller No, no, è Royce No, no, è Royce Marcolino, mafia Royce Incredibile Germania in vantaggio E' morto Lo mette a sedere Grande Giorgio Vai faccia Tira Ma togo gli orti Via i ripari subito Nei media fine Nei media fine Autofocus Hocus Hocus Focus Vai via E' morta dell'inferno E' morta dell'inferno E' morta dell'inferno Resident Evil Dieci minuti per le speranze dell'Italia Vendilo subito Vai, passalo No, no, va tutto solo Vai subito E' il novantesimo Presto Tira, santo Dio, tira Tira Tira, cazzo Tira No Sì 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 Oddio Oddio No, la traversa ce l'avevamo fatta di testa Madonna, no Avevo già visto la fine della partita Merda, che cosa No Che dici Mamma mia, siamo ancora vivi Fosca troia Mamma mia, guarda l'alettore che è giusto 90 succo Mamma mia Incredibile Mamma mia Rischiata proprio ai massimi livelli Cazzo E che dici Tira Tira Fosca troia Io l'avevo già visto che ti tiravo di testa al cazzo al cuore Com'era Io quando ho visto la torre No, com'è possibile Cazzo Chia Ministra Questo primo tempo suprimentare che è sofferente Ma quanto c'hai indietro? Non lo so Io sto sempre dietro E la Oh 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 che gol Mamma mia Mamma mia Che gol Che gol Che gol Madonna Sto sicuro così 101 sul cronometro Chi è? Porca troia Sicuro Verratti Bum Ma che gol Madonna Sand Verratti Manco Verratti Sta regalando un sogno all'Italia Dov'inque verrà I bimbi della squadra Fanno gol Che palla Oddio No Cosa ho parato Madonna Lo sconista napoletano Sì Sì Campioni Campioni del mondo Mamma mia Campioni del mondo Mamma mia Oh vedesca piange Corazza mamma mia Incredibile Incredibile Mamma mia che gol Novantesimo C'è mamma stregate A festeggiare Alzala in alto capitano Perché tutti esseri italiani È più bello Guardale lì come sorridono proprio Mamma mia Il cerchio della felicità È il Napoli Eccolo Il capitano Alta la capitano Alta la capitano Mamma mia Mamma mia Fuochi d'artificio E vai Il cielo è azzurro sopra la Russia Un'altra tappa conquistata 5 stelle per noi E adesso si punta a superare il Brasile Bene ragazzi Quindi questa serie di video Per spezzare un po' l'Euro Novara Quindi quella nazionale È finita qua Abbiamo vinto Mamma mia La coppa La coppa Mamma mia Quindi like subito Io vi dico che noi ci rivedremo Con l'Euro Novara Che tornerà prestissimo Perché proprio Mi metterò lì A fare un po' la super squadra Per andare a vincere la Champions Come al solito vi ricordate il link Qua sotto nella descrizione Tutti i prossimi di Facebook Instagram Google Classes Vi ricorda anche l'hashtag RoleDTutMille Tutti insieme Da SuMille Noi ci vediamo nel prossimo video Mi raccomando Stay tuned Stay partner Bye Lala Ciao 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 Grazie per la visione!